esperto in comunicazione. E non l'arrabbiare, l'esperto in comunicazione. Tanto ma ne sta. Ma che devono partire da un rapporto di affidabilità? Il vero problema è che se il Consiglio Comunale approva Ne ha dato le zone. Ora prendi la poi fa. perché non c'è quel rapporto. E allora, ok, così riesci. Allora, portarla all'appello. Perfetto. Allora, facciamo silenzio, così si cosa? Prende posto? Prendiamo posto, sì. Buongiorno Mazzi. Su quanta brasa ma faccio? O quanta brasa ma da era? Un sinonimo arrabbiato? Sì, una parola che significa stessa parola. No. No. Vuoi vedere la mia invenzione? Stai notando qualche genialità? Bello, Devo mettere un articolo di Corriere alle telecamere. Oh, e questo è brevettato mio, stai attento, ti denuncio. Dammene uno d'ufficiale se usato. Sinonimo di arrabbiato. Sì, se ne sai uno d'ufficiale è bello. Sta breno in rocca ci siamo uniati. Io sto arrabbiando signore, però ci siamo uniati. Sì, sì. Vedi che invenzione? Un sinonimo di arrabbiato tu lo sai. Un sinonimo. Tale? Vedi una semmo? Io sto registrando già, però ci siamo venuti. Con specchietti in retrovisione. Un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo No, non di lo so, arrabbiato. Totò, no, non sono arrabbiato. In siciliano. Non sono No, no, arrabbiato. qualcosa magari di particolare, di molto colto, sai? Non ho sinonimi, Totò. Va Questo è bene, il grazie. discorso. Ti ho preso, però se ci pensi mi chiami, io sono in giro, vedi che è importante. Un sinonimo mi devi dire. In questo momento non mi viene. Va bene. Ma ti piace questa invenzione? Sì, abbastanza, infatti stavo notando, è una figata. Ah, ti piace? Guarda, bellissimo. Sta venendo? Sta venendo? Come? La lente? Siamo qua, se io sto pigliando io, siamo qua. Invocato. Ah, proprio per te è normale sta cosa, va? No, per me non è normale per niente, è una vergogna. Non ti sei stupita però due specchietti in retrovisione. Di solito tutti si stupiscono. Dice, tale! Hai firmato. Cosa devo firmare? Ah, l'ha mandata a casa? Che è incazzato, deve firmare. Ma no, io quando deciderò di mandarlo a casa in cambio di firmare faccio i servizi. Beh, però la firma Faccio uso ed abuso del web. se possiamo
Che poi alla fine dice, manco dice tanto complicata cosa, è insabbiato. Cioè, non è che... sa scavare. Poporto, lei ne sa Poporto? Porto, l'acqua che manca a 15 giorni a tutto il paese. E dopo A giugno. E addirittura a ginocchio il paese. l'ho capito. E all'esaurimento il paese. Con l'acqua do porto, potessero pigliare l'acqua do porto e ne adunano in tre cannola, tanto. Già salata, papà sta buona. L'acqua do mare, papà sta è buona, già salata. Un sinonimo di arrabbiato, possibilmente in siciliano. Dov'è? Ah, siciliano. Siciliano sarà nella stanza del sindaco. È il vice sindaco. Tipo incazzato, sediato, arrabbiato. Adirato. Una parola che significa proprio in inglese arrabbiato. Parola, no valore. Parola, vabbè, ogni tanto mi scappa. A un consigliere comunale bisognerebbe chiedere, a qualcuno magari della giunta. Sono più esperti nella sicilianità, vero? Anche dei Grazie. sinonimi. Dei sinonimi, grazie. Ah, mi dici un sinonimo di arrabbiato? Allora, io sto facendo un servizio per conoscere la sicilianità. Mi devi dire un sinonimo di arrabbiato. E qual è? Una parola, un Ma sinonimo. combattavate che sembra arrabbiato, vieni Sarebbe una parola che assomiglia alla stessa Incazzato. parola. Ah, incazzato, e già me l'hanno detto. Incazzato nero, indignato. Incazzato lì. Nivoro? Nivoro. Hanno presentato forse Ma allora quindi non sei razzista? Ah, perfetto. Incazzato. E già mi dissero. Incazzati, io Già mi dissero. Oh! Ma che succede stamattina? Ma rotto i palle. Ah, incazzato. E perché? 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 E certo. Minchia, c'è un perché. Le palle gonfie proprio. Gonfie mi manca, piene mi dissero ma gonfie mi manca, grazie. Mancava? Grazie. Le palle sono come la mongolfiera. Mongolfiera. allora. Bello, ma piace. Tipo palle piene, no? Incazzati. E già mi dissero. Indignati. Mongolfiera è bello, è diplomatico. Bravo. Schifato. Incazzato. E già mi dissero. Ingavolato no, un modissimo. No, ingavolato no. Cavolato più educato. inalberato, ma non Inalberato. ma non rende. Non rende. Io direi che siamo esausti. Esausti. Come le batterie. Potrebbe essere. Vorremmo essere più attenzionati, soprattutto dalla politica, Va perché bene. sono loro che gestiscono la nostra città, le nostre vite. Adirato io ho pensato. Adirato. Anche, io dico in italiano. siciliano, adirato. Questo non è diplomato, questo proprio è... Scienziato. Ma questa situazione che abbiamo oggi, l'altro che è incazzato, sì. Dai, C'è di più da incazzato. Qual è? Tu perché? Sei incazzato per tu? Sì. E perché? Per cosa? Perché è da gennaio che non lavoriamo noi, Che non lavora. pescatori che non Ho capito. lavorano da gennaio. Perché è insabbiato porco? Ma più che incazzato proprio ormai scoglionato. Se non si può dire scoglionato, Certo. si può dire. È un Perfetto. sinonimo di arrabbiato. Di arrabbiato. La stessa cosa. Io infatti non sto facendo per il porto, a mio porto non mi interessa. Cioè io sto facendo un sondaggio di arrabbiato, i sinonimi. Dai, me lo dica, magari. No, incazzato già lo so. Incazzatissimo. No, e quello è superlativo, superlativo. Non ne fanno incazzare ancora. Non ne fare frusta. Un sinonimo di arrabbiato. Aspetta un secondo. Pensaci, torno dopo. Un sinonimo di arrabbiato. Devi fare di andare volgare, no? No, non ce n'è Voglio essere volgarità, è volgare. un E mi vengono solo cose documentario. volgari. Più deluso che arrabbiato. Deluso. Vabbè, ci pensi, uno particolare? Nauseato. Sbutato. Perché si dice all'amministrazione sempre le stesse cose. Non prendono una posizione, o sì o no. Ho capito. Un sinonimo di arrabbiato. Non si può dire. No, si può dire. Incazzato. E già mi dissero, minchia, non si può dire, mi dissero tutti. Ma sto facendo io un servizio sui sinonimi. Non mi interessa la vostra protesta. Mi interessa- Indemoniato. E come mai? Perché? Che abbiamo i coglioni gonfi, te lo devo dire. Hai un altro sinonimo. Non serve a nulla essere arrabbiati così per un motivo ben preciso. Le cose invece si discutono con calma e si discutono serenamente, far capire in realtà il problema serio che è quello del lavoro e quello
di trovare una sistemazione a molta gente che è veramente disperata. Questo è un serio problema di Gela, e di affrontare una volta per tutte il problema della raffineria, che molti ci hanno fatto credere sempre che il problema di Gela sia la raffineria come inquinamento o meno. Vero, l'inquinamento c'è stato, eccetera eccetera, però i posti di lavoro potevano essere benissimo salvaguardati mettendo questa gente possibilmente in condizioni di poter lavorare anche in altri cantieri sparsi per il mondo. Un sinonimo di arrabbiato, un sinonimo. Noi siamo coscienti del problema che c'è e vorremmo una soluzione. Non è il momento dei sinonimi, è il momento di ragionare. Va bene. Infervorati. Infervorati. E stiamo cugliendo tutto e poi ci metto io. Infervorato. Ma forse ce l'ho, però forse no. Infervorato. Sono mi sa infervorati. che... Infervorato, grazie. Hanno ragione. La Presidente, ragazzi. A lei Mufice? No, capisco, no. Un sinonimo di arrabbiato, un sinonimo. Arrabbiatissimo. Arrabbiatissimo e superlativo. Stamattina sono in protesta in raffinerie, sono una delle licenziate, quindi... E ne approfitti. Perfetto. Un sinonimo di arrabbiato. Già stamattina ho rilasciato diverse interviste. Quindi... Va bene, quindi sei arrabbiatissimo. Sì. Perché hai rilasciato molte interviste. No, perché sono arrabbiato per quello che sta succedendo. Ho capito. Presidente. Ma bravo, e questo io quello che dice il sindaco, io non posso trovarmi in difficoltà con una città e dare risposte io alla città, ok? Perché io sono stata eletta per dare un sostegno alla città e anche tu sei stato eletto per dare un sostegno alla città, lo devi dare un sostegno alla città, non ti puoi nascondere nella tua stanza, devi uscire dall'aula e devi dare il sostegno alla città. Le bambucciate perché siamo A lei Mufice? No. Fatto. Un sinonimo di arrabbiato. Fatto. Incazzato. È già modissimo. Nero. Non te l'hanno detto. Incazzato o nero? Modissimo per Allora, grigio. Grigio. Va bene, grazie. Presidenta, non le sembrerà il momento, ma è Ha ragione. un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo. Incazzato. È già modissimo. Un sinonimo di arrabbiato. Sinonimo di arrabbiato. Coglionato già modissimo. Arrabbiato, incazzato, ce ne sono È già tanti. modissimo, che Maria, uno arrabbiato. complicato, se usai, pensaci. Rettifica. Furente. È una iscia a trovare. Furente. Quindi è bella questa, furente. No, però ho rettificato, perché prima ho detto una cosa. E tu, non avete fantasia voi, non avete fantasia. Consigliere, lo so, sempre lei la becco, non sembrerà il momento, ma lo è. Un sinonimo di arrabbiato. No, veramente oggi siamo 30 catabrasimi per collegarci all'ultima discussione Ed fatta è collegata, sì, è la puntata successiva. 30 catabrasima che teniamo su un governo cittadino abusivo in questo momento, quindi secondo me non occorrono 22.000 firme per mandarlo a casa, ne occorrono 21, quelli del Consiglio Comunale. Ho capito. La mia sarà la prima comunque, Va bene. perché per me è un governo abusivo. Grazie consigliere. Assessore. Un sinonimo di arrabbiato, un sinonimo. Incavolato, già me l'hanno detto. L'altro non si può. Si prepari lei, Consiglio comunale. È un bel sinonimo, grazie. Un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo di arrabbiato in che senso? Sinonimo, sto facendo un'indagine sulla parola. Ah, un sinonimo adirato. Adirato. Consigliere, un sinonimo di arrabbiato. Incazzato. È già modissimo. Dai, sì. Sconcertato. Sconcertato mi mancava, va bene. Avvilito. Deluso. In gelese o in... Meglio in gelese. Raggiato. Mi mancava, visto? Senti un po', scostumato. Scostumato mi mancava. Ma scostumato mica è arrabbiato però, Come scostumato mi è arrabbiato? Scostumato forse fa arrabbiare, uno scostumato, perché fai scostumato e magari se non Fa arrabbiare che parola c'ha il suo significato?
poi dipende come l'interpretano ogni persona. Certo. Va bene. Signora, nel frattempo ci ha ripensato per il sinonimo? Ah, mi scusi, non me ne ero accorto. Un sinonimo di arrabbiato. Ah, i rende. Ah. Incazzato. Eh no, già è tutti incazzati. Sono tu, appunto perché è il maggior Inferocito, imbestialito mi mancava pure. Inferocito e imbestialito. E visto che. Grazie. Allora, signora, ci ha pensato al sinonimo? No, Tu non ci hai pensato a un sinonimo? A noi ci viene in mente una parola per dire. Ingazzato! È ingazzato, usano tutti, mu dissero tutti ingazzati. Arrabbiare. No, perché già i coglioni a uno. Coglioni gonfi, chi sa ma mancava? Ci mettiamo però bip, vabbè. Esatto, bip. Ci metto bip. Esatto. Ed è preciso. C'è già un nuovo ruolo. Buongiorno. Tu organizza un caso. 3 piccioni con uno specchietto. Un sinonimo di arrabbiato è un'indagine, un sinonimo di arrabbiato. Ingavolato, ingazzato. Lei sindaco, che mi dice? I cani si arrabbiano. I cani si arrabbiano, minchia, sì. Sei un filosofo. Io mi ingazzo infatti. Da cane sciolto io mi devo ingazzare. E tu sei ingazzata? Molto ingazzata, molto Ho capito. ingazzata. Questa gente che parla senza sapere di cosa parla. Ho capito. La cosa seria si sta facendo. Però l'arrabbiatura esattamente viene di una persona, diciamo, che rompe l'anima, per dire, dice ma quale musicatori ma rompe sempre l'anima mia e mi fa arrabbiare, e significa questo. È Grazissimo, grazie. Un sinonimo di arrabbiato. E noi abbiamo disso non cazzato, si può dire ma abbiamo disso, non. Fuoribondo. Un sinonimo di fuoribondo. Fuoribondo. Un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo di palle piene. Un sinonimo di fuoribondo. Un sinonimo. Entrobondo. Bello, ci sta a Coporto, fuoribondo. Minchia, fuoribondo. Entrobondo, minchia, bellissima. Bellissima, caro. Comba, un sinonimo di arrabbiato. Sinonimo significa una parola che è la stessa che un sai? In questo momento, signore. Vabbè, tranquillo. T'ha capito. Buono. Ma c'è prevista un'ultima task force? Consigliere, ma si può irruire a vostra insaputa? Si può irruire a vostra insaputa? Lei è autorizzato, può fare tutto. Volevo andare a chiedere un sinonimo di arrabbiato, o non è il momento? In questo momento perché in questo momento sinonimi di arrabbiato non ce ne sono. Non ce ne sono? Sono solo arrabbiati. Solo arrabbiati, va bene. Grazie, consigliere. Irruire si può dire, no? Irrompere, irruento, irrompere e irruendo, ci sta, irruire. Se non esiste l'ho inventata io. Alfonso, dai, ti chiuderemo un servizio. Ti sta, no, tale, ti sta prendendo una sera? Dai, fai ciao, facciamo ciao e salutiamo i nostri gelesi. Ciao. Ciao. Siccome ci sono chi da Porto, no? Allora uno dice fuoribondo, no? Che significa arrabbiato, no? E l'altro disse entrobondo. Cioè, sai, un fuoribordo, entrobondo. Ah, buono, per chiudere bene. La intitolerò sicuramente così questo servizio. Bellissimo. Fuoribondo ed entrobondo.
Porto Rifugio, fuori Bonto o entro Bondo? Non è bello come titolo? Ah. Va bene, a voi la linea in studio, io e il nostro amico Franco Famà e niente, ci vediamo alla prossima puntata. Ciao ciao ciao. Ciao.